Alex, Panninari si nasce, non si diventa Ha parlato il saggio Quello che fino ad all'anno fa' la... Uncchiaa Alex, vieni, vieni, vieni Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni, vieni Alex, vieni, vieni, che c'è la festa Vieni, sono tutti fuori in piscina, vieni Ti offro una birra Ehi, Alex Vieni, vieni, sono tutti fuori in piscina, vieni, ti divertiamo, dai Tieni, Alex, bevi Pfff, ce la rovinai Che caldo Perchè... Ho cambiato le campagne Ehi, c'è un'altra! Finisci! No, è una falsa! Era diversa! Sì, è una falsa! Mi dispiace! Vieni! Ciao, ciao! Vieni, vieni! Vieni, vieni! Vieni, vieni, vieni! Vieni, vieni, vieni! Vieni, vieni, vieni! Stiamo riuscendo a conoscere! Vieni, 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 vieni! C'è questo? Ma c'è la precisione... Tu hai una precisione veramente da cagare nel piscina! Ecco qua! Vieni, vieni, vieni! Eh, vieni, vieni! Allora, ti piace una festa? Imballo un'idea da tropporti! Spara! Vieni, che io e il Giangallo vogliamo fare un chiuso di paninaro! E' una specie di documentare! Quindi? Senza che fai quella faccia! Ho scelto te per farti fare una parte! La paninaro non ci penso nemmeno! Lo sai che ho di quei vecchi stili da bambocci! Oh, ma che dici? Guarda che stai parlando con un vero paninaro! Allora! Eh, infatti non mi piace il sostenere! Guarda che non siamo più nei città! Ma io non mi porto! Perché se lo prendo... Eeeeee! Eeeeh! Vieni, dai, dai, dai! Sì, vabbè! Tanto ci ho riprodotto un po' e ho capito che non siamo più niente compatibili! Perciò sempre dedicata per cavoletta e non è la pena! Cioffetto, che dici? Sì, guarda, ogni cosa che dico è meglio! Per cui... E' proprio la pena! Cacchio di mele l'immenso! In pratica io e il Gran Gallo vogliamo fare una specie di fi... Minchia! Ah no, aspetta, aspetta, me lo ricordo, me lo ricordo! Azione! Certo! Vai! Comunque ormai ti conosco già... no! Vorrei che quei truzzi ladri da quattro soldi di Porta Genova mi organizzassero poche tesca rovinandomi il fratellico giorno! No! Ma cosa è successo? No! Non leggete la trama! Non vorrei che quei truzzi ladri da quattro soldi di Porta Genova mi organizzassero poche tesca rovinandomi il mio fratellico giorno! Avete saputo di quelli di Piazza Europa? No! Ma cosa è successo? No! Lui devi dirlo perché io non sono cazzo! No! Ma cosa è successo? So che sono arrivati i persi i bromi guardati! Ma che cazzo devo fare? Dai non ti guardo! No! Guardo dai! Dai! Ti guardo anch'io dai! So che sono arrivati! No! Non fare queste cose! Dai! Dai! So che sono arrivati! Dai! Gli avrei spiettellati a 1-1 a 1-1 a costo di farmi randellare se c'ero io altro che farmi prendere la mia apriglia F1! Gli avrei schiacciati a 1-1 avrei... Mettiti gli occhiali in quella scena! Mettiti gli occhiali in quella scena! Mettiti gli occhiali in quella scena! Mettiti gli occhiali! Via! Ringrazio che c'era il tuo amico e sono dovuto andarmene! Solo è rifinito! No! Dillo più veloce! Come l'hai detto prima! Ringrazio che c'era il tuo amico e che sono dovuto andarmene! Se no è rifinito! Il mio panse di bene ti suono! Devi fare fare il latte! L'azione! Avete per caso visto Marika? Eh sì, sappiamo cos'è! Vi ha rifinito qualche cosa? Non ho una idea! Avete per caso visto Marika? Eh sì, sappiamo cos'è! Vi ha rifinito qualche cosa? No, solo che era davvero triste! Poverina! Perché l'hai lasciata? Non voglio parlarne! Ormai lo sono tutti! Non voglio parlarne! Ormai lo sono tutti! No, solo che era davvero triste! Poverina! Perché l'hai lasciata? Che cazzo devo dire? Che cazzo devo dire? Sai che Marika la conosco bene! Troppo lontani! Troppo lontani! Questi due hanno una love story! Baciatevi! Ci... Ci... Ci vedi! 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 Dio! Ci vedi! Dio! che racchitici ho voluto coinvolgere il gran gallo in tutto questo perchè non se lo merita grazie a lui abbiamo capito la genuità dell'essere dell'apparire lui è un salutista e ama tutto ciò che è paninato portare guardati eh mi garantite sempre lì via magari spunta da qualche parte un sosia ok ora mi avete fatto proprio arrabbiare chi sarebbe questo gran gallo il motelè che vi ha rubato il moto lo rivolete tra poco sarà inverno farà freddo ormai troppo tardi i manichini della vetrina ora rifarlo vedete che ne faccio un po' ti mostro di l'altro dai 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 da qua da qua lucido via aspetta aspetta mi sento ossicata mi sento ossicata vai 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 tranquilli tranquilli sono sempre io l'unico paninano professionista bene original il gran gallo vai vai dillo tranquilli tranquilli ci sono sempre io l'unico paninano ben original professionista gran gallo vai randa dillo c'è pure randa a supportare la regola di conti vai lucido non potrai neanche mancare il lucido di sempre che quando si so non c'è c'è l'altra Ciao, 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 ciao.